che son per noi mio cuore le distese di sangue e di bragia e gli eccidi e quel lungo gridare della rabbia singhiozzi d'ogni inferno che atterra l'ordine e l'aquilone che soffia sui frottami e la vendetta nulla se la vogliamo ancora è completa senati industriali principi perirete giustizia potenza storia a basso ci è dovuto il sangue il sangue o fiamma d'oro tu mio spirito vendica abbatti terrorizza voltiamo centro il morso ah ma passate dunque repubbliche del mondo e voi imperatori reggimenti coloni popoli ora basta chi può smuovere i turbini del fuoco furibondo solo noi e coloro che immaginiamo fratelli miei romanzeschi amici a noi sarà una festa ma mai noi lavoreremo o marosi infuocati asia america europa voi dovete sparire marciamo alla vendetta abbiamo invaso tutto le città e le campagne ma saremo schiacciati salteranno i vulcani e colpito l'oceano amici miei mio cuore sì certo sono fratelli voi neri sconosciuti venite andiamo andiamo sventura ecco che fremo e questa vecchia terra su me è sempre più vostro la terra si precipita non è nulla sono qui sono sempre qui